Allora, per adesso non è previsto alcun nuovo nome. Sicuramente valuteremo tutti i nomi possibili, ma per il momento si è ancora prematuro perché non è stata fatta una valutazione su questo aspetto. Così Colabianchi chiarisce che non c'è ancora alcun nome sul dopo Venezzi, segnale che la scelta verrà affrontata solo dopo aver chiuso definitivamente la vicenda politica e mediatica. La decisione di rompere con la Venezzi, giunta nelle scorse ore dopo le sue dichiarazioni al giornale argentino La Nación, ritenute offensive e lesive verso orchestra e fondazione. Le dichiarazioni che erano lesive della dignità dell'orchestra, questo non poteva essere accettato, perciò ho proceduto come sapete. Lesive della dignità dell'orchestra e non soltanto, anche degli stessi incaricati dirigenziali del teatro. Lesive della dignità dell'istituzione e quindi per tutelare l'istituzione era necessario prendere questa iniziativa. Ora, dopo lo strappo definitivo tra Beatrice Venezia e la Fondazione Teatro La Fenice, si aprono soprattutto tre scenari. Il primo è quello interno alla Fenice, ovvero la priorità di trovare un nuovo nome per la direzione musicale prevista da ottobre 2026. Non è una figura obbligatoria, non è urgente procedere a questa nomina, abbiamo tempo di rifletterci e troveremo la soluzione più opportuna, precisa sempre con la Bianchi, e proprio da lui si apre un possibile secondo scenario. Essendo stato lui a nominare Venezzi mesi fa e a revocarle l'incarico, inevitabilmente si apre un fronte sulla sua gestione. L'opposizione politica e parte del mondo musicale potrebbero chiedere conto di una scelta prima difesa e poi smentita nei fatti. Il terzo scenario è quello personale pubblico della Venezzi. La rottura con la Fenice rischia di pesare molto sulla sua credibilità artistica in Italia, ma potrebbe anche trasformarsi in un rilancio mediatico e politico. Il caso ha infatti ormai superato i confini del teatro e si è spostato sul terreno delle appartenenze e delle relazioni istituzionali. In sintesi, più che la fine di una nomina, questa appare come l'inizio di una nuova partita, ovvero chi guiderà la Fenice da ottobre, quanto reggerà con la Bianchi e quale sarà il prossimo approdo della Venezzi. Ha avuto modo di sentirsi col maestro Venezzi No, e non avete intenzione di farlo? no.